Ciao a tutti, il falco Chloros e il ladro di pozioni. Fa parte della collana La rifiera dei colori. Io sono Chiara Taglioli. Era un freddo pomeriggio d'inverno, dove il cielo si era tinto di bianco candido come la neve che stava per scendere. Il falco Chloros, dentro il suo nido, era alle prese con il pentolino davanti al camino. Falco Chloros, Falco Chloros, Falco Chloros. Fai il mago? Posso aiutarti? Posso fare io la pozione? La coccinella gli volava intorno, entusiasta e scoppiettante di energia, come le scintille di legna che bruciava nel camino. La pozione mancante era quella della felicità. Coccinella, sta buona, ma non stavi dormendo fino a pochi attimi fa. Fai la furbina, fingi di dormire, invece mi spii? Le disse il falco con tono morbido ma con l'espressione seria. Da quando la coccinella era arrivata nel nido, nonostante fosse stato un disguido delle cicogne, lo aveva ammorbidito dentro, ma non voleva che la cosa trapelasse, altrimenti avrebbe perduto la propria autorità. Oh falco, cosa stai facendo? Una pozione? La posso fare io? La posso assaggiare? Ti prego, ti prego, ti prego! La coccinella era piena di voglia di fare e insistette simpaticamente, svolazzandogli più volte davanti agli occhi. Sta ferma, sopra il camino ed osserva. La fermò al volo e la mise a sedere sopra il camino, accanto ad una scoppietta per la cenere. Mi fai fare confusione con gli ingredienti e non uscirà niente di buono. Ci vuole metodo e bisogna andare per ordine. Sai che è importante l'ordine con cui si mettono gli ingredienti per ottenere la pozione? La coccinella prese la scopetta e ci giocò, buttando la cenere dal cornicione del camino in basso, sopra la testa del falco. Roba da matti, non sai stare ferma per 5 battiti d'ali di una coccinella? Il falco si inalberò ed una goccia di liquido verde gli cadde fuori dal pentolino in cui stava miscelando gli ingredienti. Falco Chloros, mi dispiace, non l'ho fatto apposta. La coccinella si scusò, smettendo di spazzare, strinse la scopetta tra le zampe e la guardò abbassando il muso. Ci vuole calma e concentrazione quando si creano le pozioni. In più, ma sei ancora troppo piccola, per questo ci vuole fede. Il falco aveva un'ascendenza mistica e spirituale, cosa che esprimeva con essenze profumate all'interno del nido e con dei riti che teneva per sé. La coccinella, un cucciolo di insetto, lo fissò con gli occhi curiosi. Era affascinata dalle tante cose che sapeva il falco e da come gliele diceva, ma non aveva capito il significato. Falco Chloros, te la porto io la fede, gli propose, ritornata di buon umore. Credette che fosse un ingrediente materiale da aggiungere alla pozione. Lascia stare, coccinella, grazie. Non è una cosa che si prende, o ce l'hai o non ce l'hai. Sei tanto curiosa, ma lo capirai da grande, rispose il falco Chloros, che stava scrutando con la lente di ingrandimento la radice di una pianta. La coccinella, che non poteva aiutarlo a fare la pozione, non riusciva a stare ferma e volò per il nido. Falco Chloros, cos'è questa? Trovò una medaglia su cui era raffigurato un falco che teneva una boccetta. Non toccare, coccinella. Il falco lasciò immediatamente sul tavolino la lente e la radice e prese dalle zampette della coccinella la medaglia. Questa medaglia è importante, devi lasciarla lì dov'è, capito? Il falco si fece serio e con la mente si assentò a rivivere un ricordo affettivo. Oh falco, sei tu che fai una pozione? Dov'è il mantello da mago? La coccinella era orgogliosa di avere un papà che faceva il mago, come lo chiamava lei. Coccinella, non dire queste cose. Svolgo il mio dovere, non sono un mago e lo sai che non lo devi dire, rispose posato e placando l'euforia della coccinella. Coccinella, mi scombini i piani e la mente. Il mantello, ecco cosa mancava. Il falco appese la medaglia alla parete. Falco, ti somiglia tanto. Se non sei tu,
La coccinella rimase davanti alla medaglia che fissava da vicino. Continuò a fare domande sino a quando non aveva soddisfatto la sua curiosità. Lo aveva distratto ed un odore di bruciato venne dal pentolino. Roba da matti, la radice è andata in fumo. Prese il pentolino che scuotava. Mi soffiò sopra nervoso e scoraggiato, mentre la coccinella soffiò sull'ala del falco che si era strinata. «È bruciata e perduta», si disperò il falco mantenendo la voce pacata. «No, falco, la tua ala è salva. Ho soffiato tanta aria». La coccinella rialzò l'ala e la fece vedere. «Vedi, vedi?» Si aspettava un complimento, si era sentita una salvatrice. La mia ala rimase attonito, la radice bruciata, il nido pieno di fumo e la mia ala brustolita. Tossì il falco che aprì il passaggio sopra il nido per far uscire il fumo, denso e nero come una nube carica di pioggia. Uscendo con il becco fuori dalla finestrella, nel silenzio totale che la neve caduta aveva portato con sé, udì uno scricchiolio che lo fece voltare. Non vide nulla, ma rimase in guardia. «Coccinella, te lo racconto domani, si dorme ora». Il falco era risentito per la pozione andata male e desiderava starsene per conto suo. «Falco Colorus, ce l'hai con me?» chiese la coccinella, con le antenne basse, che volò fuori dalla finestrella sotto la neve. «A dormire!» La prese tra le ali e la adagiò sopra la paglia dentro la cesta. Lui le rimase accanto in silenzio. La coccinella si sentì in colpa e tenne gli occhi aperti sino a quando si chiusero per il sonno. Dormi come un sasso, le disse sfiorandola con la punta dell'ala destra. Prese la lente di ingrandimento, la incastrò nella cintura e partì in volo passando dall'uscio. Ricordava dove aveva trovato la radice andata in fumo e si diresse spedito in volo. Ritornò stringendo tra le zampe una radice. La odorò soddisfatto. «Oh sì, cara la mia pozione della felicità, questa radice potrebbe essere persino più adatta dell'altra andata in fumo». Per un briciolo di secondo gli parve di vibrare di felicità, seppure non sapeva esattamente cosa fosse perché non l'aveva mai provata. Arrivò al nido ed entrò piano. Come prima cosa controllò la coccinella. «Dormi beata», e sussurrò per non svegliarla. E nell'attimo in cui si soffermò a guardarla, ebbe un tuffo al cuore, una strana sensazione. «È la felicità?» Si portò un'ala al petto. «Non mi starò malando». Coprì la coccinella con un poco di paglia e andò al camino dove si scaldò e la neve che si era raccolta sulle ali si sciolse. Il nido era illuminato dalla luce calda e viva del camino. Si girò di spalle alla cesta in cui dormiva la coccinella e riprese a creare la pozione in cui mise la radice raccolta, sminuzzata accuratamente. «Il mantello viola!» si disse tra sé in un rimprovero. Era convinto che senza il mantello non sarebbe riuscita alcuna pozione. Non che fosse un mago, ma era una sorta di rito doveroso. Andò a prenderlo nell'armadietto. Le chiavi del lucchetto erano nascoste sotto la cesta in cui dormiva la coccinella. Come si inchinò per alzare delicatamente la cesta, avvertì un rumore. «Non adesso, coccinella dormi», gli svegliò il falco. «Ne senti un altro?» «La pozione, devo fare la pozione, non puoi svegliarti ora», il falco si adombrò. «Coccinella, ti sei svegliata?» disse sospirando e rassegnato, udendo un altro rumore. Sapeva che avrebbe finito di creare la pozione perché lei voleva tutta l'attenzione su di sé. «Non starei facendo un tuo scherzo. Se mi lasci fare la pozione, domani ti porto in volo alla Riviera dei Colori». Prese la chiave e, sistemata la cesta, vide che la coccinella dormiva serenamente. Il falco ebbe un presentimento. Rimase fermo e avvertì una presenza, un fiato vicino. Mosse gli occhi e notò l'armadietto aperto. L'intruso sbucò fuori dall'armadio con indosso il mantello viola. Il fuoco del camino si stava affievolendo e non riuscì a riconoscere le fattezze. Il falco si spaventò, ma l'istinto di proteggere la coccinella lo fecero reagire con lucidità e fermezza.
Coprì con la paglia la coccinella, prese il segnalibro, una specie di bacchetta in metallo con in punta una mano e l'indice puntato, e la rivolse contro il ladro. «Se lascia le mie pozioni non le farò alcuna magia», intimò il falco Clorus, che si finse un mago e si avvicinò al camino, le cui fiamme lo illuminavano alle spalle, lasciando in ombra il muso. Era inquietante e tenebroso. «Ah!» gridò il ladro che si prese paura. Si girò verso di lui e rivelò di avere sotto il mantello le boccette delle pozioni. Aveva svuotato l'armadietto. Il falco ebbe un sussulto, ma dovette mantenere la calma. Non voleva che la coccinella si svegliasse e fosse coinvolta. Al ladro scivolò una bottiglietta che toccò il pavimento e rimase intatta. Quando si chinò per riprenderla, il falco si avventò su di lui. Gli bloccò il braccio, gli fece credere di mobilizzargli le zampe con una finta magia. «Clauditis quae ingenunt quadrupedia». La pronuncia delle parole latine e il tono drammatico lo fecero arrestare ed intimorire a tal punto che sudò freddo, nonostante il caldo tepore all'interno del nido. «Non farò la magia se lascia le pozioni e fugge dal mio nido, nemmeno voglio conoscere la sua identità». Il falco buttò un'occhiata all'apertura del nido sul tetto. «La apro, ma lasci qui le pozioni». Il ladro non fiatò, bensì ansimò ritmicamente. Lasciò le pozioni sul tavolino e quando il falco aprì la finestrella, ne ripescò un paio a caso e prese pure la radice appena trovata. «Falco Clorus!» La vocina assonnata e dolce della coccinella lo distrasse. Era sceso dalla cesta per cercare l'ala del falco. Il ladro si arrampicò scattante sul tavolino e poi saltò sulle spalle del falco, che si era voltato verso la coccinella. Prese lo slancio e con le unghie si aggrappò alla finestrella, trascinandosi fuori, trattenuto per il mantello dal falco che tirava insieme alla coccinella. Roba da matti! Quando il falco uscì dal nido, la coltre di neve bianca non lasciava vedere niente. Eppure non deve essere andato lontano. Non avrà bevuto la pozione che rende invisibile. Il falco rientrò nervoso e tra le boccette sul tavolino quella pozione mancava. «Falco Cloro, sono stata brava a tirare il mantello!» chiese la coccinella euforica, che non aveva capito la gravità della situazione. Era coperta dal mantello viola che volava come un fantasma nel nido. Il falco rimase immobile sulle zampe, immerso nel silenzio e nei pensieri. Quando le tolse il mantello, la coccinella si impaurì nel vedere il falco con lo sguardo assente. Si mise dentro la cesta, senza che le dicesse niente. Spostò la paglia per vedere se il falco volava via e finse di dormire. Il falco Clorus, invece, trascorse la notte in tale incantamento, fissando le deboli fiammelle dentro il camino, sino a quando la stanchezza gli fece chiudere gli occhi. Fine della storia. Le altre storie potete trovarle su Amazon, Chiara Taglioli, e potete seguire il mio sito Instagram, Fiamme, Favole, Fantasiagram.